Ciao a tutti e bentornati su Segreti Turchi. Se vi piacciono le storie più intense e segrete dei vostri beniamini, sostenete il canale con un like, iscrivetevi e attivate la campanella. Oggi vi portiamo un racconto che ha toccato il cuore di milioni di persone. Il silenzio ostinato e l'amore taciuto di Yağmur Yüksel, e quel nome sussurrato tra i ricordi, Bar Baktas. Per anni, Yağmur ha vissuto sotto i riflettori con una grazia misurata, scegliendo la discrezione come riparo. Quel silenzio non era vuoto, era uno scudo, una stanza chiusa a chiave dove custodire le cose che contano davvero. Ma in una recente intervista, quel guscio si è incrinato. Con una voce bassa, fragile e però ferma, ha consegnato al pubblico una verità che ha fatto tremare i polsi a chi l'ascoltava: io volevo sposare solo lui. Se non fosse andato via, oggi saremmo ancora uno accanto all'altra. In una frase c'era un mondo. Un sogno rimandato fino a diventare una ferita che non sanguina più, ma brucia ancora. Una donna dietro la celebrità, che ha amato per davvero, ha aspettato in silenzio e ha pagato il prezzo di un addio che non ha mai avuto parole. Per mesi, Yağmur ha evitato ogni domanda su Bar. Risposte educate, sorrisi composti, battute gentili per cambiare discorso. Dietro, però, c'era la verità che spingeva, come l'onda che torna sempre a riva. Chi le era vicino racconta di serate lunghissime in casa, di un dolore che non faceva rumore, di nessuno scandalo, zero scenate, solo un cuore che si spezza piano, ogni giorno un millimetro in più. Nessun colpo di teatro, nessuna vendetta. Soltanto l'assenza. Un'amica, di quelle che hanno visto tutto dall'inizio, ha sussurrato che era già pronto ogni dettaglio del loro sì. L'abito scelto con tremore e risate, il luogo vicino all'acqua, la canzone che avrebbe aperto il ballo quando il sole si fosse fatto morbido. Poi lui è partito, e insieme a lui è sembrato partire anche un pezzo della vita di lei. Non c'era un biglietto, non un perché, non quel perdonami su cui appoggiarsi quando tutto traballa. C'era solo la porta che restava socchiusa e l'eco dei passi lungo il corridoio. Nell'intervista, Yağmur ha ripercorso quei giorni con uno sguardo che mescolava malinconia e dignità. Ha descritto la cerimonia immaginata in riva al mare, il sorriso che avrebbe voluto vedere sul volto di Bar, le mani intrecciate, la promessa detta piano. Poi il momento in cui tutto si è rotto, un giorno se n'è andato. Non ha salutato. Con lui se n'è andato quello che pensavo fosse il mio domani. Non c'era rabbia nelle sue parole, soltanto la resa dolceamara di chi sa che l'amore a volte finisce in silenzi più rumorosi di qualunque urlo. Quelle frasi hanno svelato la sua vulnerabilità, ricordando a tutti che dietro le foto perfette c'è una persona che sente, cade, rimette insieme i pezzi e continua a camminare. Yağmur ha mostrato che la guarigione non è una linea retta. È un andare e venire di ricordi, un profumo che ritorna, un luogo che punge, una canzone che per un attimo ti rimette nello stesso punto di allora. Eppure, tra i frammenti, ha continuato a portare con sé il ricordo di un amore grande. Passano i mesi. E poi succede qualcosa che nessuno si aspetta. Bar, davanti a tutti, fa una proposta. Una scena pubblica, telecamere, applausi, una sorpresa orchestrata al millimetro. E proprio in quel momento, Yağmur confessa di essersi sentita spaccata in due. Una parte di lei avrebbe voluto correre, cancellare il tempo, stringergli le mani e dire sì. L'altra gridava che era tardi, che ci sono porte che, una volta chiuse, non si spalancano più. Non lo incolpo, ha spiegato. Forse ha scelto quello che in quel momento gli sembrava giusto. Ma ho il diritto di dire, con sincerità, che se non mi avesse lasciata, io oggi sarei con lui. E anche se a volte provo a negarlo, la verità è semplice, volevo sposare solo lui. Quando quell'intervista è andata online, i social sono esplosi. Commenti, messaggi, storie condivise, ragazze e ragazzi che si sono riconosciuti in quella frase limpida come una ferita appena chiusa. Ha parlato per tutti noi, scrive qualcuno. Per chi ha amato qualcuno che, un giorno, ha girato le spalle senza voltarsi indietro. Nelle settimane successive,
Il pubblico ha guardato con occhi nuovi il lavoro di Yamura. Nelle scene più intense, nella delicatezza con cui racconta la fragilità, in quell'equilibrio tra forza e tremore, in molti hanno intravisto l'eco della sua esperienza personale. È come se la vita vera avesse aggiunto un colore al suo modo di stare in scena, e gli spettatori l'hanno sentito. Nonostante il dolore evidente, Yamura ha lasciato filtrare una scintilla di speranza. Il vero amore non sparisce, ha detto piano. Si nasconde. Impara ad aspettare. Ma subito dopo ha aggiunto qualcosa che ha colpito ancora di più: non è sicura di volere che quell'amore, se mai tornasse, la trovi ancora allo stesso posto. Perché c'è una linea sottile tra memoria e catena, tra dignità e desiderio. E lei, adesso, cammina proprio su quella linea. Dal canto suo, Bar è rimasto in silenzio in pubblico. Nessuna dichiarazione, nessuna smentita, nessun gesto plateale. Eppure, fonti vicine raccontano di tentativi timidi, messaggi brevi, un avvicinamento cauto, come di chi ha capito che le parole non bastano più. Che è arrivato il tempo dei fatti. Un fiore lasciato senza mittente, una canzone riprodotta nel momento giusto, una presenza discreta in un evento dove lei non se lo aspettava. Segni piccoli, che per alcuni vogliono dire molto, e per altri non vogliono dire niente. Questa storia, a poco, ha smesso di essere soltanto una vicenda di celebrità. È diventata una lezione sul tempo che divide e ricuce, sulla vulnerabilità come forma di coraggio, sulle occasioni mancate che a volte pesano più degli errori commessi. Ha mostrato che anche l'amore più forte può indebolirsi, se lasciato troppo a lungo nell'ombra. Che il silenzio, quando dura, può trasformarsi in un confine definitivo. E che non c'è niente di più amaro che essere pronti ad amare proprio quando l'altra persona ha già deciso di andare via. Non c'è nulla di più triste. Ha sussurrato Yamura a un certo punto, del sentirsi finalmente pronti, e accorgersi che dall'altra parte la porta si è chiusa da un pezzo. Una frase che ha fatto da punto e virgola, più che da punto. Perché ha chiuso l'intervista, ma non la vicenda. Anzi, ha spalancato la possibilità di un seguito. Per alcuni, la loro storia è un libro con le pagine attaccate, basta un soffio, e una nuova pagina può aprirsi. Per altri, è già diventata un'eco dolce e lontana di ciò che poteva essere e non è stato, destinata a tornare ogni tanto, come il ritornello di una canzone che non smette mai davvero di suonare. C'è chi dice che l'amore, se è vero, trova la strada. E c'è chi risponde che non basta l'amore, che servono il tempo giusto e la scelta, quella che si fa quando nessuno guarda. Tra queste due verità, Yamura e Bar sembrano muoversi come su un ponte sospeso. Da un lato i ricordi che chiamano, dall'altro la vita che spinge a guardare avanti. Lei ha imparato a stare dentro i giorni con una misura nuova, a riconoscere le piccole cose che salvano, una colazione calma, un'amica che sa ascoltare, un copione che la porta altrove. Lui, dicono, ha capito che le promesse contano solo se diventano passi. Che le assenze si pagano, e che tornare è possibile, ma non è mai dovuto. E allora, esiste ancora una possibilità? C'è un varco per un nuovo inizio? Le persone intorno a loro raccontano versioni diverse. Alcuni giurano che i loro sguardi si siano incrociati a un evento recente, e che in quell'attimo ci fosse tutto, il passato, il rimpianto, la possibilità. Altri assicurano che lei abbia messo un confine chiaro, rispettoso ma fermo, come a dire, non basta avermi capita tardi. Bisogna farmi sentire scelta adesso. In ogni caso, c'è un dato che non cambia: il pubblico tifa per l'amore, ma tifa anche per la serenità. E quella, a volte, non sta nel tornare, ma nel lasciarsi andare senza rancore. Intorno a questa storia, i giorni continuano a scorrere. Yamura torna sul set con un'energia diversa, più calma, più piena. Nelle pause, ogni tanto, si perde guardando il mare. Forse pensa a quel matrimonio sognato con i piedi sulla sabbia, alla musica al tramonto, a un brindisi che non c'è stato. Forse si promette che, se mai ci sarà una nuova promessa, dovrà essere senza ombre.
Bar appare e scompare dal mondo online con la disinvoltura di sempre, ma chi sa guardare nota piccoli cambiamenti, parole scelte con prudenza, un rispetto nuovo per i silenzi, un modo più attento di prendere il tempo di chi gli sta accanto. In fondo, il cuore di questa storia è semplice, e proprio per questo universale. Parla di quello che non ci diciamo e che poi pesa come una valigia lasciata sull'uscio. Parla del coraggio di esporsi quando ormai si è imparato a difendersi, della fatica di credere che possa valerne la pena. Parla di come l'amore non sia solo fuoco, ma anche cura, pazienza, fiducia. E di come, a volte, ci si perda proprio quando ci si sente pronti a essere trovati. Cosa accadrà adesso tra Yamur Yuxel e Barbactas? Ci sarà un gesto capace di cambiare il corso di questa linea sospesa, o resterà tutto com'è, in quel territorio ambiguo dove i ricordi stanno benissimo ma la vita non sempre può fermarsi? Sono domande che non hanno risposte immediate, e forse è giusto così. Perché non tutte le storie hanno bisogno di una soluzione rapida. Alcune hanno bisogno di respiro. E voi, cosa ne pensate? C'è ancora spazio per una nuova partenza, o ci sono ferite che, per quanto guarite, restano troppo profonde per rischiare di riaprirle? Scriveteci nei commenti la vostra opinione e diteci anche quali stelle turche vorreste al centro del prossimo racconto. Se questa storia vi ha emozionato, sostenete Segreti Turchi con un mi piace, iscrivetevi e, se volete, unitevi alla community per non perdere gli aggiornamenti. Grazie per essere stati con noi. Ci vediamo nel prossimo video, sempre qui, su Segreti Turchi.